Ciao Luca! Hashtag 500 Hashtag 500 baci E abbracci Hashtag 500 puntate Tuffissimo! Hashtag cambiamo registro I banchi li abbiamo già cambiati Una nuova puntata di Natashtag Tuffissima! E' arrivato il momento di essere Sei! Hashtag è già finito Perché Natashtag è una da Copertina Hashtag faceva un po' freddino Hashtag oggi mi sento molto Conturbante Hashtag perché Natashtag è bella E' attraente Non so per quale ente Quando Natashtag cammina per strada Il traffico si ferma Hashtag sono sulle strisce penonali Hashtag perché Natashtag è una da Passerella Hashtag la puntata è finita Anche la bellezza No quella non perdiamola mai La bellezza della vita Tuffissima! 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 Tuffissima!